terrasini opera festival quinta edizione presenta queen barcelona opera rock con l'orchestra sinfonica siciliana diretta dal maestro roberto molinelli il soprano desirè arrancatore e la voce di johan boding sabato 6 agosto 2022 ore 21 anfiteatro villa amare terrassini info e biglietti 339 52 99 932 o su vivaticket.com visita il sito www.siciliaclassicafestival.it